L'indice di contagio sotto l'1 in Veneto, resta alto il numero delle vittime e la pressione ospedaliera. Nuova mossa di Zaia che mette alle stretto governo e Ministero della Salute chiedendo parametri univoci per tutta Italia. La denuncia di una telespettatrice che racconta la disavventura del fratello che, malato di Covid, si è trovato ad implorare per avere un tampone. Con l'emergenza sanitaria anche in Veneto aumenta il rischio di infiltrazioni mafiose nelle attività del territorio. L'allarme lanciato dal deputato veneziano PD Nicola Pellicani. Cadono le accuse nei confronti di Vittorio Zappalorto sulla gestione dei migranti a Gorizia quando era prefetto. Lui commenta: farò causa. Atti di nonnismo contro l'ex allieva pilota veneziana Giulia Schiff. 8 persone state rinviate a giudizio dal Tribunale Militare di Roma. Spero di non doverli invitare al funerale delle persone. Duro il sindaco di San Donà di Piave con chi dovrebbe fare interventi necessari per la salvaguardia dei cittadini in situazioni di maltempo. Nonostante il momento difficile, le luminarie natalizie decorano Mestre e Venezia con giochi di luce che quest'anno assumeranno un connotato diverso. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione veneziana dei telegiornali di Antenna 3. Subito uno sguardo al report di Azienda Zero con gli ultimi dati relativi alle positività nella nostra regione, positività che salgono a 2.344 nelle ultime ore rispetto al bollettino di questa mattina. Complessivamente però in Veneto sono 4.419 le persone risultate positive. Per quanto riguarda la provincia di Venezia, rispetto al bollettino della mattinata, nelle ultime ore si registrano 461 nuovi positivi, 671 invece il dato relativo alle ultime 24 ore. E arriva una nuova mossa da parte della Regione Veneto sul fronte Covid che mette alle strette Governo e Istituto Superiore di Sanità, chiedendo parametri univoci per tutta Italia nel definire la curva dell'epidemia. Il tema della valutazione che deve fare l'Istituto Superiore della Sanità, a nostro avviso, è quello di una valutazione con dati omogenei. Cioè, nessuno fa delle illegalità o degli illeciti, ognuno sceglie il suo piano di sanità pubblica. Però non puoi paragonare la Ferrari con una 500. La metafora è servita ed è con questa che Zaia annuncia la nuova mossa della Regione, ovvero la lettera firmata dalla direttrice della prevenzione Francesca Russo indirizzata a Ministero e Istituto Superiore di Sanità, con cui il Veneto chiede una volta per tutte criteri uniformi per il monitoraggio dell'epidemia. Basta quindi questa la richiesta con dati assoluti che non tengono conto dei singoli piani di sanità pubblica. L'incidenza dei positivi per Venezia deve prendere in considerazione il totale dei test molecolari e di quelli rapidi. Ci sono anche un po' delle discrepanze rispetto ai dati che vengono pubblicati che considerano solo i molecolari e invece i dati che al momento vengono mandati da alcune regioni che hanno sia il numero dei rapidi che il numero dei molecolari. Concetto che Zaia ribadisce tornando alla metafora di partenza, quella del Veneto Ferrari d'Italia. Non c'è nessuno in Italia che fa tutti i test rapidi che facciamo noi. E quindi anche la macchina dei test è impressionante, tant'è vero che noi facciamo numeri che alcune regioni riescono a fare in una settimana quello che noi facciamo in un giorno. Sullo sfondo il dilemma di ogni venerdì con l'attribuzione di fascia e il dibattito sull'indice principale, l'R-Conti, che si posiziona a 0,92. Vi annuncio già che il nostro R-Conti si abbassa ancora, va sotto l'1. Eccolo qui il grafico del nostro R-Conti. Resta la pressione sugli ospedali, anche qui a macchia di leopardo, preoccupa per esempio Verona, sorprende Treviso. Treviso, fra l'altro, la provincia che scende di più in questo momento, se vi interessa, è quella che ha proprio la curva, che in questi giorni sta avendo una curva che praticamente è a trampolino sui ricoveri. Attenzione che io non sto assolutamente minimizzando nulla, che sia chiaro, siamo preoccupati. E adesso la denuncia di una nostra telespettatrice di Zelarino che racconta la disavventura della famiglia del fratello che, malata di Covid, si è trovata anche ad implorare per essere sottoposta al tampone.
Da venerdì 4 dicembre il Covid ha colpito tutta la famiglia, prima la moglie, poi il marito e infine le 2 bimbe di 11 e 1 anno, famiglie di Zelarino che da una settimana, oltre a fronteggiare il virus, si trova costretta a fare i conti pure con la burocrazia. La denuncia arriva direttamente da Laura, la sorella di Alessandro, il capofamiglia, e lei a raccontare le vicissitudini di Elia, la cognata Os, che prima fra tutti in famiglia ha contratto il Covid, dice, nella RSA sempre di Zelarino. Dove vengono fatti i tamponi 2 volte alla settimana e venerdì 4 risulta positiva, allora la fanno andare a casa immediatamente e gli dicono di chiamare il medico di base per attivare l'infortunio INAIL, perché al centro Nazareth c'è un focolaio e il medico di base si rifiuta di aprire l'infortunio INAIL perché dice che non è sua competenza. Elia, in isolamento separata dal resto dei familiari, a loro volta in isolamento fiduciario, nel rimpallo di responsabilità tra medico e datore di lavoro non ottiene alcun risultato se non quello di essere messa in malattia anziché in infortunio. La mia cognata si trova in malattia, ho saputo oggi pomeriggio che si è rivolta ai sindacati e i sindacati si stanno muovendo con il patronato per trasformare praticamente questa malattia in infortunio. Poi la nuova odissea ad Alessandro, il marito di Elia, che nel frattempo con febbre alta e forte mal di testa, con tutti i sintomi del virus, implora, chiede per giorni al suo medico di base di essere sottoposto a tampone. Il medico dice che probabilmente sarà Covid, che però non gli fa fare il tampone. Il fratello lavora da casa perché quando è scattato l'isolamento fiduciario lui è passato in smart working, per cui mio fratello sta lavorando. Allora chiede al medico di attivare la malattia. Il medico dice che non può attivare la malattia perché non si sa se è malattia o Covid, però non dice che non è compito suo fargli fare il tampone. Con l'emergenza sanitaria anche in Veneto aumenta il rischio di infiltrazione mafiose nelle attività del territorio. L'allarme è quello lanciato dal deputato veneziano del Partito Democratico Nicola Pellicani. Anche in Veneto con l'emergenza Covid si alza il rischio di infiltrazione mafiosa nel territorio. L'allarme è lanciato dal deputato veneziano del PD Nicola Pellicani. Spiega come e perché nel mirino delle cosche mafiose potrebbero finire le nuove aziende venete sorte proprio nel corso della prima ondata pandemica, e cioè da marzo ai primi di maggio scorsi. Sono nate 2.700 aziende nuove, di cui 900 sono costituite da persone che hanno precedenti penali e 200 di questi hanno precedenti per reati legati alle mafie, quindi all'usura, al riciclaggio ed altri reati connessi alle mafie. Le più esposte a tali rischi le attività messe a dura prova dalla pandemia e presenti in particolar modo nelle note località turistiche, Venezia in primis. Perché pensiamo agli alberghi che sono in grande difficoltà, pensiamo ai ristoranti. Se la crisi, le aziende nel commercio, nella ristorazione, negli alberghi hanno subito mediamente un calo del 40% degli affari, a Venezia ci sono punte dell'80%, anche del 100% dei fatturati, quindi quelle sono le aziende più esposte e le mafie e la criminalità organizzata, come dimostrato ampiamente da tutte le relazioni fatte dalle procure antimafia, sono quelle che hanno grande disponibilità di liquidità da investire e quindi che bussano alla porta ai proprietari di alberghi e di ristoranti in difficoltà. Archiviate le accuse di associazione a delinquere a carico di Vittorio Zappalorto, riferite ai fatti risalenti al 2014, quando era prefetto a Gorizia. Sono stati anni difficili per i quali, dice Zappalorto, sto pensando con i miei legali a farmi risarcire. Archiviato il procedimento a carico dell'attuale prefetto di Cacorner, Vittorio Zappalorto, è riferito all'inchiesta del 2014 della Procura Generale di Trieste sulla gestione dei migranti del CIE e del CARA di Gradisca di Sonzo, quando all'epoca dei fatti era prefetto a Gorizia. Archiviato dopo 2 anni, dopo che io ho chiesto al procuratore generale di Trieste di avocare un'indagine che languiva dentro il cassetto di qualche PM, e il procuratore generale in 15 giorni
ha capito come stavano le cose e ha chiesto l'archiviazione. Pesanti le accuse a suo carico che il giudice per le indagini preliminari, Flavia Mangiante, non ha ravvisato, smontandole una ad una. Perché era chiaro fin dall'inizio quello che avevo fatto, era assolutamente trasparente quello che avevo fatto, come avevo agito a Gorizia. Sono arrivato a Gorizia, ho risolto un problema enorme, non ne ho creati neanche uno. Ho fatto risparmiare allo Stato 2,5 milioni di euro e mi ritrovo addirittura indagato per associazione a delinquere, perché io sono prefetto, perché so difendermi, perché ho trovato dei bravi difensori, ma quante persone per bene vengono travolte in quel tritacarne, quante persone innocenti sono state magari condannate o hanno patteggiato oppure è andato tutto in prescrizione? Questa è la domanda che io adesso mi faccio. Accuse che oggi hanno cambiato completamente direzione. Parlerò di questa cosa con i miei avvocati, abbiamo già fissato un appuntamento con i miei avvocati e tra le altre cose affronteremo anche questo tema, cioè il tema del risarcimento. Vedremo. 8 persone sono state rinviate a giudizio per il caso di nonnismo a danno dell'ex allieva pilota Giulia Schiff. Il Tribunale Militare di Roma ha rinviato a giudizio 8 sergenti del 70° stormo dell'Aeronautica di Latina per il caso di nonnismo denunciato dall'ex allieva ufficiale Giulia Schiff, la 21enne di Mira, che aveva documentato in un video il rito di iniziazione al quale sarebbe stata sottoposta dai colleghi del corso allievi ufficiali di complemento per diventare pilota di jet. Il processo è stato fissato per il prossimo 9 marzo davanti al Tribunale Militare della Capitale. L'accusa è di concorso in lesione personale e ingiuria. Ci fermiamo per una breve pausa pubblicitaria, tra poco. Rieccoci in diretta con la cronaca. 2 ragazzi travolti dal treno alla stazione dell'ospedale di Mestre. L'incidente ieri sera, le condizioni dei 2 non sarebbero fortunatamente gravi. È ancora in fase di ricostruzione da parte degli agenti della Polfer di Mestre l'investimento di 2 giovani, un ragazzo e una ragazza, sui binari alla stazione di Mestre Ospedale ieri sera dopo le 20. Entrambi sono stati recuperati feriti ma ancora in vita, con i soccorritori che li hanno immediatamente trasportati al vicinissimo ospedale dell'Angelo. Il convoglio si trovava nei pressi della fermata, stava viaggiando a bassa velocità e probabilmente questo ha permesso loro di mettersi in salvo. Da una prima ricostruzione sembra la ragazza fosse scivolata sui binari con il ragazzo sceso a prestarle soccorso proprio mentre stava sopraggiungendo il treno che li ha travolti. Le condizioni dei 2 giovani, per quanto stabili, sono costantemente monitorate dai sanitari. Spero di non doverli invitare al funerale delle persone. Duro il sindaco di San Donà di Piave nei confronti di chi dovrebbe intervenire per la salvaguardia delle persone in situazioni di maltempo, come è accaduto negli ultimi anni. È andata, tutto sommato bene, nel senso che l'acqua è rimasta dentro gli argini, anche se quelle abitazioni che sono collocate proprio entro gli argini in parte sono state coperte dall'acqua. Dopo il maltempo che nei giorni scorsi ha colpito pesantemente la nostra regione, il sindaco Cereser fa il punto sulla situazione a San Donà di Piave, evidenziando problematiche che ancora non sono state affrontate. Ma il primo cittadino ritiene indispensabile la realizzazione di determinati interventi. Dopo l'alluvione del 66 furono decisi quali interventi sarebbero stati necessari per riuscire a trattenere le acque in fase di piena e parliamo di più interventi, uno all'altezza del Montello, uno successivo invece tra Ponte della Priula e Ponte di Piave, ma entrambi questi interventi sono necessari per raccogliere appunto quella quantità d'acqua che altrimenti spazzerebbe la pianura e tutte le abitazioni e le popolazioni che nel frattempo poi si sono insediate. La Regione Veneto ha fatto una richiesta per poter ottenere le risorse, stiamo parlando di decine di milioni di euro, e realizzare questi invasi. Io posso capire
che chi si preoccupa anche della parte ambientale esprima le proprie ragioni. Io ho una sensibilità particolare rispetto all'ambiente, ma credo che nessuna specie protetta valga una vita umana, per cui è importante che ci si confronti, ma al tempo stesso che non si ritardino gli interventi di progettazione e poi di realizzazione degli interventi necessari per la salvaguardia delle persone. Io spero di non doverli invitare al funerale di nessuno, però di quei 100 anni come tempo di ritorno dall'alluvione del 66, più di metà sono trascorsi e siamo nelle stesse condizioni di allora, anzi forse peggiori. Anche se sarà un Natale diverso, Venezia si colora di alberi, luminari e casette per allietare le feste. Nonostante il momento difficile per tutti e con un Natale all'insegna delle restrizioni per contenere il contagio da coronavirus, le luminarie natalizie decorano Mestre e Venezia con giochi di luce che quest'anno assumeranno un connotato diverso. Abbiamo voluto dare un segnale di voglia di farcela e credo che sia una cosa assolutamente importante, anche perché in una città bella, ben illuminata, vengono più volentieri e anzi invitiamo i cittadini anche da altre città del Veneto a venire a vedere le nostre luminarie sia a Mestre che a Venezia e a fare acquisti, quindi in questa maniera sosteniamo il commercio. Cerchiamo anche noi nei limiti del possibile di dare una mano ai commercianti che in questo periodo hanno veramente problemi grossi. Attenzione sempre alle norme, uscite a fare acquisti. Anche a Marghera sabato prenderà il via un'iniziativa che coinvolge commercianti e cittadini. Un Natale questo all'insegna della solidarietà. Ci saranno disseminate nel territorio delle casette a disposizione delle associazioni organizzate ad esempio nella municipalità di Zelarino e Chirignago attraverso le parrocchie, dove avranno la possibilità le associazioni del territorio di fare delle vendite solidali. Vi ricordo la nostra rubrica, il tuo presepe. Quest'anno vi chiediamo di inviarci voi stessi le immagini delle vostre natività con dei brevi video realizzati tenendo il cellulare in orizzontale e inviarli al numero che vedete 351 1755 340. Li manderemo poi in onda nel corso dei nostri telegiornali. È tutto, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per averci seguito e buon proseguimento con Antenna 3. Benvenuti al meteo. Si attenua l'influenza sul nostro territorio della circolazione ciclonica che ha causato un tempo instabile per diversi giorni, torna a salire la pressione atmosferica. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto nella giornata di sabato 12 dicembre il cielo risulterà molto nuvoloso con copertura più compatta a inizio giornata e con maggiori schiarite soleggiate invece in seguito, salvo in alcune zone di pianura dove potrebbero persistere nubi basse e anche foschie. Temperature minime tra lo 0 e i 3 gradi, valori massimi compresi invece tra i 5 e gli 8 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui cielo coperto in mattinata, addensamenti però in dissolvimento con il passare delle ore e con più sole. Temperature minime tra 2 e 5 gradi, massime sui 7-10 gradi. Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige, nubi basse e nebbie, localmente saranno anche fitte, qualche raggio di sole invece a partire dal pomeriggio. Temperature minime intorno allo 0, massime sui 4-5 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci.